inumidisco il foglio tutto attorno alla figura della mia anatra. Con un verde molto diluito, fatto con ceruleo e giallo limone, faccio una prima stesura dello sfondo. Asciugo tutto con il phon. Uso la terra d'ombra bruciata per questa parte scura delle ali. Ora, col pennello umido ma pulito, stendo il colore dato in precedenza. Fintanto che il colore è umido, lo posso intensificare utilizzando del pigmento più denso. Ora è il turno del colore più tenue alla base dell'anatra. Aggiungo in successione un po' di grigio di Pain e un po' di blu oltremare alla terra d'ombra che ho già presente sulla tavolozza. Questo per fare le parti più scure in fondo alla coda. Con un po' di terra di siena bruciata dipingo le piume in alto. Con la punta fine del mio pennello inizio a riproporre il disegno che le piume formano sulla parte superiore della mia anatra.
Adesso passo alla parte anteriore. Cerco di dare un po' di tridimensionalità perché in questo punto è arrotondata. Passo a dipingere il collo dell'anatra, utilizzo il verde di ftalo, a cui aggiungo un tocco di grigio di Pain. Inizio con la parte più intensa e, man mano che il pennello, usandolo, perde il colore, procedo verso la parte leggermente più chiara. Aggiungo un tocco di terra d'ombra bruciata. Adesso dipingo l'occhio lasciando il bianco. Per quello che riguarda la parte superiore della testa, vedo che è molto più chiara e quindi sfumo il colore già presente sul mio dipinto. Adesso utilizzo il colore giallo limone e il verde di ftalo per la parte più chiara nella testa della mia anatra. Inizio col verde e lo sfumo nel giallo. Passiamo al becco dell'anatra. Noto l'ombra nella parte inferiore e quindi utilizzo un po' di giallo indiano. Colore che utilizzo anche per le zampette. Cerco di dare una certa tridimensionalità, lasciando più chiara la parte centrale delle zampette stesse. Noto che in questa ombra, in corrispondenza dell'alta luce sul becco, l'ombra stessa è più chiara e quindi la sfumo. Con lo stesso colore dipingo le parti più scure dell'ombra sull'acqua. Cerco di cogliere tutte le sfumature di colore ed inizio appunto dalle parti più scure, che poi andrò a sfumare in quelle più chiare.
Notate il disegno che l'ombra effettua sull'acqua. Ora vado a riempire le parti mancanti cercando di riproporre le stesse sfumature di colore. Con un pennello piatto, pulito e umido asporto il colore di sfondo dato in precedenza per formare quelle parti che risultano più chiare nel mio soggetto. Dopo aver bagnato il foglio e asportato il colore, lo asciugo con la carta. Avendo inumidito il tutto, prima di passare ai valori intermedi di tono, asciugo col fond. Ora gli ultimi dettagli. Dove vedo che il colore è più scuro, lo intensifico. Col bianco definisco le goccine che escono dal becco dell'anatra e infine riproduco la loro ombra esattamente perpendicolare al